Direi che partiamo molto preparati perché intanto abbiamo fatto questo sistema regionale che è interessante, utile e che ci ha permesso anche di arrivare a dei traguardi dove le singole università probabilmente non sarebbero arrivati, i singoli parchi tecnologici. Lo facciamo tutti insieme e questo lo si riscontra soprattutto nella nostra cosiddetta politica estera. Il risultato di aver firmato un protocollo della regione con il Ministero degli Affari Esteri, il Ministero dell'Università e della Ricerca e poi anche di recente il protocollo firmato con l'MIT di Boston vanno nella giusta direzione, cioè uno scambio di buone prassi e la possibilità che il Friuli Venezia Giulia diventi quella piattaforma della cultura, della ricerca e dell'innovazione che serve non solo al Paese ma direi anche a questa parte d'Europa. Nella prospettiva dell'allargamento dei Balcani del 12 luglio alla conferenza a Trieste? Beh, questo è sicuramente uno dei momenti preparatori più interessanti, più importanti, sicuramente lo è per la regione che offre delle prospettive, dei traguardi e degli obiettivi che riguardano proprio la ricerca, la cultura, l'innovazione e il lavoro che abbiamo fatto in questi anni sta andando nella direzione di premiare i nostri centri di ricerca. Ricordiamoci che il Friuli Venezia Giulia è nel contesto europeo una delle regioni con il tasso più elevato di studenti, ricercatori e insegnanti rispetto al numero degli abitanti. Insomma, credo che siamo veramente una regione che può fare la storia. Benvenuti e buon lavoro. Sì, è un bellissimo risultato, va ringraziato sicuramente il rettore De Toni, ma direi anche il nostro sistema regionale, Trieste, la Sissa, i parchi tecnologici, l'area Science Park, insomma abbiamo fatto un lavoro di squadra che paga e questo riconoscimento è un riconoscimento per la città, per il lavoro fatto e che per tutta anche la regione.